5, 4, 3, 2, 1, vai! Destra 5, 20, ritardo a sinistra 2, più, ritardo a sinistra 2, più, 100, staglia a sinistra, al cartello destra 6, vai, al cartello destra 6, vai, attenzione destra 5 salta, 50, attenzione sinistra 4, 20, staglia a destra, ritardo a sinistra 4, destra 4, mosso 2 tempi, mosso 2 tempi, 1 e 2, per sinistra 5, sfiora a destra, sinistra 5, attenzione destra 3, qua, destra 3, in sinistra 2, subito sfiora a destra 6, 80 vista, 2, sfiora a destra, 200 misti, vai, a rosso, attenzione, sinistra 3, secca, tu là eh, secca eh, 50, ritardo a molta attenzione, destra 3, lunga su ponte, 30, bravo, allo spiazzo, destra 6, lunga, 6 lunga, attenzione, chiude 5 meno, chiude 5 meno, al piedi sinistra 2, secca, 2 secca, 20, al cartello destra 5, per sinistra 5, in destra 4, per tornante a sinistro, al garage, destra 6, destra 6, 80, alla terza pianta, più 30 immersioni destra, poca leva eh, sinistra 6, per lo spigolo, destra 5, piena, spigolo, 30, allo spigolo, attenzione, destra 4, secca, qua eh, 20, sinistra 5, lunga, lunga, per destra 4, 50, destra 4, lunga, 20, attenzione, sinistra 3, vai, lunga, sinistra 3, vai, qua eh, occhio, dosso, 30, ritardo a sinistra, destra 3, sinistra, destra 3, sinistra 4, vai, 30 mossi, ritardo a sinistra 4, ritardo a sinistra 4, sfiora a destra, per attenzione, sinistra 4 meno, 4 meno, e continua 5, e attenzione a destra 2, non tagliare, 2, non tagliare qua eh, sinistra 6, 80, meno 10, attenzione, a destra 4, vai, tienila, sta da sinistra, in destra 5, mossa, qua eh, destra 5, mossa, attenzione, al palo sinistra 2, al palo sinistra 2, 30, destra 3, al cartello, sfiora a sinistra, attenzione, salta, bravo, 50, ritardo a sinistra 2, 2 tempi, 2 tempi eh, 1, e 2, in destra 4 meno, di sinistra 3, in destra 5, in tornante a sinistro, in destra 5, in tornante a sinistro, 30, in tornante a destra, fallo girare eh, fallo a scorrere, 30, destra 6, sinistra a destra 4, al cartello più 20, molta attenzione, sfiora a sinistra 4, in ritardo a destra 3, 20, ritardo a sinistra a destra 2, qua, sinistra a destra 2, 30, sinistra 4, 2 tempi, 4, 2 tempi, 1, e 2, al cartello, e 2 questo, al cartello destra, sinistra 6, 50, destra 5, vai, in sinistra 4, Luca stai largo, 100 a vista, giù eh, al cartello, attenzione, inversione destra, leva, 30, 200, sconnessi, a fine rail, destra 5, tienila, sconnesso eh, tra 5, tienila, 30, sinistra 5, 50, destra 5, tienila, al re, sinistra 6, 30, attenzione, al re, destra 4, meno, tienila, 4, meno, tienila, in attenzione, sinistra 3, più, in attenzione, sinistra 3, più, 60, al re, sinistra 4, meno, 4, meno, in attenzione, destra 3, destra 3, questo scende, stai a sinistra, questo scende, stai a sinistra, 30, al piri, torno a tono sinistro, sfiora a destra, per sinistra 4, 2 tempi, secondo chiude, il primo qua, questo chiude, per destra 3, sinistra, per attenzione, torno a tono a destra, sinistra 3, secca, 3 secca, per destra 5, di sinistra 4, meno, per destra 3, di sinistra 5, per destra 4, sinistra 5, apre 6, per destra 4, 30, sinistra 5, 2 tempi, 2 tempi, attenzione, destra 3, qua, destra 3, torno a tono a sinistro, 20, destra, sinistra 5, 30, sinistra 4, qua, eh, sinistra 4, per attenzione, destra 3, sinistra 4, vai, 50, sinistra 3, per tornante destro, sinistra 3, per tornante destro, 150, veloce, stai a sinistra, destra 4, stai a sinistra, destra 4, in sinistra 5, in sinistra 6, 50, destra 6, attenzione, sicca, mentre destra, 50, alpiri, destra 3, destra 3, alpiri, su tornante destro, sinistro, 50, destra 3, diventa 4 lunga, su tornante destro, eh, 3, diventa 4 lunga, su tornante destro, eh, guarda che stacca, eh, stop, bravo!